Si è svolto lo scorso mercoledì nella Sala Tatarella un incontro presso la Camera dei Deputati tra i rappresentanti del Consorzio Affumicatori Maestri Italiani e quello delle istituzioni. Per il CAMI erano presenti, oltre al presidente del Consorzio Ghilardotti e al vicepresidente Massetti, anche gli altri 3 soci fondatori, tra cui l'agrigentino Antonio Mancuso di Sicily Food. Diversi gli spunti che sono stati colti dai rappresentanti del Parlamento e del Governo. Molti altri invece sono stati suggeriti dagli stessi, come l'invito fatto dal presidente della commissione bicamerale Saverio Romano, in passato anche già ministro dell'Agricoltura, che ha invitato i rappresentanti del CAMI a inserirsi nella filiera della semplificazione agricola già collaudata e funzionante. Il ministro Adolfo Urso ha affidato il suo messaggio al dottor Giacomo Vigna della direzione generale del Mimit. Ringrazio il presidente Ghilardotti e Mancuso per l'invito e saluto la prestigiosa platea a partire dall'onorevole Pisano e l'onorevole Romano, scusandomi di non poter essere con voi a causa di impegni istituzionali. Grazie all'operato del CAMI, i consumatori oggi hanno la certezza di acquistare un prodotto autentico, tracciabile e di alta qualità, che porta con sé l'eccellenza attraverso controlli costanti e trasparenti. Il Consorzio assicura che il salmone Made in Italy mantenga le caratteristiche distintive e la sua identità unica, ora certificata a beneficio di ogni consumatore. Questa industria si sta sviluppando non solo grazie agli allevamenti particolarmente curati e innovativi, ma anche grazie alla capacità di trasformare la materia prima in una grande varietà di prodotti. L'arte dell'affumicatura del nostro paese viene seguita con grande maestria, utilizzando legni pregiati, tecniche tradizionali, così da portare sulle tavole un prodotto sano. Soddisfazione per il grande risultato ottenuto è stata espressa anche dall'agrigentino onorevole Calogero Pisano, promotore dell'evento e del rappresentante del CAMI, presente all'incontro a cominciare dal presidente Ghilardotti e da Antonio Mancuso, delegato ai rapporti istituzionali in Italia e in Europa, primo sostenitore dell'iniziativa e della necessità del coinvolgimento delle istituzioni nel sostegno della filiera, il quale ha commentato: la mission del Consorzio è portare chiarezza e trasparenza in questo settore. Desidero pertanto esprimere un ringraziamento speciale, ha concluso Antonio Mancuso, a tutti i membri del Governo per avere creduto nel nostro progetto e per averci supportato nelle nostre azioni a Bruxelles. L'obiettivo del CAMI, che nasce il 12 di dicembre, è quello di cercare di cautelare i nostri consumatori, perché oggi il consumatore è molto confuso su cosa mangiare, no? Cosa comprare, perché c'è molta disinformazione. Quindi lo scopo del CAMI è quello di cercare di avere più chiarezza nell'etichettatura. Noi in Italia siamo abituati al buon mangiare, vogliamo dei prodotti che sono, consoni al nostro stile di vita e al nostro modo di vedere l'alimentazione. Quindi noi stiamo lavorando il prodotto dal fresco, ma lo dichiariamo ed è giusto che il cliente sa quello che sta mangiando. Il CAMI si sta muovendo anche per sollevare altri problemi europei sul discorso del salmone, che nei prossimi mesi andiamo comunicandoli. Chiediamo alle istituzioni italiane di poter lavorare con il loro supporto sul Made in Italy, cioè su quello che siamo abituati ad avere come prodotto eccellenza nel settore. Siamo l'eccellenza del salmone oggi in Italia e vorremmo diventarlo anche a livello internazionale. Ci è stato comunicato proprio poco fa che questa iniziativa ha avuto il benestare del ministro D'Urso per avere la possibilità di apporre il marchio Made in Italy su tutte le nostre confezioni. Questo è un'importanza importantissima, perché il marchio Made in Italy nel mondo siamo conosciuti per quello che sappiamo fare nel mondo, e il marchio Made in Italy è un brand importantissimo.